Il nostro augurio è che possiate passare un sereno Natale con i vostri famigliali. Basta, grazie Steffi. Oh, venite con me. Allora, tu Anthony corri contro Vieter e metti la stella cometa sull'albero. Poi facciamo uno stagger per te Govi che esci nei due blocchi e infili tutte le lucette sull'albero. Per te Zappo, piccherone in mezzo, ok? Se passano sotto tu lancia le palline, ok? Auguri, buon Natale a tutti voi. Io non ci voglio! Il nostro auguri! Il nostro augurio!